Ma io oggi sono qui prima di tutto perché la Fondazione ha scelto di essere, diciamo, di sostenere questa iniziativa da un punto di vista anche finanziario. Sono qui in realtà perché credo moltissimo in questa linea di attività che è tutto quello che è il coding e l'insegnamento ai giovani nelle varie fasce di età come dire, a sviluppare software, che non è solo sviluppare software, ma è imparare a usare, diciamo, la logica nelle cose. Il bilancio di questo percorso che è stato fatto in tutta la Sardegna è un bilancio molto positivo e la risposta è stata molto buona da parte degli istituti scolastici e anche dei docenti. Tuttavia si procede probabilmente un po' ancora a macchia di leopardo e bisognerebbe mettere a sistema tutta una serie di iniziative. In questo senso la Fondazione Banco di Sardegna può fare una parte sicuramente importante. Sì, può fare la parte che spetta alla Fondazione. Sicuramente in Sardegna in questo momento c'è da dire che c'è una grandissima attenzione a questi temi. Tutto il progetto della Regione Iscola, che è molto infrastrutturale, però ha, come dire, anche un filone di questo genere. Quello che possiamo fare noi è fungere, diciamo, da acceleratore di iniziative, come è accaduto in questo caso. Ci siamo sentiti poco prima dell'inizio, c'era un crowdfunding aperto, abbiamo sostanzialmente deciso di sostenere l'iniziativa in tempi rapidissimi e puntiamo, se, come dire, le cose continueranno ad andare in questa direzione, quindi se, diciamo, la domanda potenziale, come sembra, è così ampia, puntiamo a continuare in questo filone e magari a costruire un progetto pluriennale che sia da un lato quello verso le scuole, verso i più giovani, ma anche, per tornare anche all'argomento del convegno, un'attività che aiuti le aziende e, come dire, i potenziali, diciamo, sviluppatori a incontrarsi in sostanza. Sicuramente nell'ambito del digitale e sicuramente questa Sardinia Code Week è orientata anche a questo, a formare sicuramente una nuova classe di imprenditori che sappia utilizzare le tecnologie per rivolgersi al futuro. Anche in questo senso lei ha fatto il passaggio, insomma, da azienda a una fondazione bancaria che si occupa anche di sostenere le aziende. Ma io dico questo, la mia percezione è che in questo momento in Sardegna c'è un contesto estremamente favorevole da un punto di vista, diciamo, dello sviluppo di competenze, e quindi competenze che poi possono diventare imprenditoriali o manageriali. Sul tema dell'information technology, secondo me il momento è estremamente positivo, ci sono grandi opportunità. Io ho avuto la fortuna, anche per le mie esperienze professionali precedenti, di girare un po' anche il mondo, di vedere cosa succede in Silicon Valley, e vi posso assicurare che uno dei motivi per cui abbiamo accelerato nella collaborazione con Sardinia Code Week è proprio questo. Penso che ci siano buone opportunità in prospettiva futura, sia da un punto di vista di nuove iniziative, sia da un punto di vista anche dell'attrazione di attività, di aziende esistenti in giro per l'Europa e per il mondo.